Uno. Io non sono alta. Due. Io non sono coreano. Tre. Io non sono basso. Quattro. Lui non è intelligente. Cinque. Lei non è amichevole. Sei. Lei non è bella. Sette. Noi non siamo italiani. Otto. Loro non sono intelligenti. Nove. Loro non sono studenti. Dieci. Loro non sono cinesi. Loro non sono studenti. Loro non sono studenti. Loro non sono studenti.